Quella cuciniamo insieme ad Andrea, sfincione bagherese. Curiosi? E allora? A un inno in cucina. E rieccoci qua al nostro appuntamento goloso. Oggi vi parlerò di un prodotto fantastico della mia terra, lo sfincione bianco bagherese. Bagheria ovviamente la conoscete tutti perché è famosa nel mondo, perché ha dato i natali a personaggi molto ma molto illustri, ma forse non tantissimi conoscono questa specialità gastronomica che oggi vi presento. Come dicevo, sfincione. Lo sfincione solitamente nel pensiero comune si associa allo sfincione palermitano, che è quello fatto con acciughe, cipolla, pomodoro e altri ingredienti. Questo bagherese è privo di pomodoro e ci sono ingredienti che nello sfincione classico tradizionale palermitano non esistono. Potremmo pure dire, senza timore di smentita, ora ci vuole, che è stata una rivisitazione dello sfincione palermitano, perché nasce dopo quello palermitano, ma che a sua volta lo sfincione palermitano è stata una rivisitazione di quello che era un prodotto fatto dagli arabi, che le monache palermitane del convento di San Vito hanno un po' modificato aggiungendo della besciamella e dei fegatini di pollo, che è lo sfincione palermitano, la prima versione dello sfincione. Poi subito nel dopoguerra, subito alla fine della seconda guerra mondiale, il costo del pomodoro si abbassò talmente tanto che pensarono bene di sostituire parte degli ingredienti, quindi eliminando sia i fegatini di pollo che la besciamella, con la salsa di pomodoro, aggiungendo poi acciughe, sarde salate, insomma quello che è. E così già quella è stata una prima rivisitazione. Ma andiamo adesso nello specifico dello sfincione bagherese. Quando nasce e perché? Nasce intorno alla fine del 1600 perché il principe Branciforte di Butera tentò un colpo di stato, voleva mettere fuori gli spagnoli dalla Sicilia, ma meschineddo ci io male. Allora lui cosa fece? Si è autoesiliato, diciamo pure così, nei terreni che aveva in prossimità della città di Palermo. Allora quei terreni erano tutti agrumeti e pascoli. Anzi, ci finiva buono perché allora non è che c'era molta pietà per chi tradisse la corona. Andò lì e costruì una fortezza meravigliosa che tutt'oggi si può tranquillamente ammirare. Trasferendosi lì, si trasferì sì con tutta la famiglia, ma anche ovviamente con tutta la corte, compresi i Monsù. I Monsù che avevano appreso dalle monache questa fantastica ricetta che era lo sfincione palermitano, pensarono di rivisitarlo a loro volta usando i prodotti del territorio. E quindi dalla vierna aspra andavano a prendere le sarde sotto sale e dai pastori ricotta e tuma. E così crearono questo fantastico pane alla fine lievitato che si chiama sfincione bagherese, che oggi vi presenterò. Quindi, come dico sempre, non ci resta altro che tuffarci all'interno della ricetta. E io magari mi piglio un caffè nel frattempo. Allora, iniziamo subito facendo un po' di sbalazzo, se no non ne veniamo a capo. Come vi dico sempre, gli ingredienti e le grammature li troverete giù in descrizione. Cipolla bianca, la andiamo a tagliare e a fare soffriggere per un paio di minuti, dopodiché un bicchiere d'acqua e facciamo totalmente appassire. Ci vorranno 20-25 minuti. Così poi nel frattempo che la cipolla appassisce noi possiamo avere il tempo di preparare l'impasto. Cipolle, olio e le facciamo soffriggere. Quando cominciano a prendere un po' di colore, quindi quando sono tutte quante leggermente ambrate, mettiamo un paio di bicchieri di acqua, coperchio, fuoco al minimo e le facciamo totalmente appassire. Perfetto, le nostre cipolle stanno marciando e adesso andiamo a fare subito l'impasto. Farina all'interno di una impastatrice planetaria, potete farlo anche a mano, ma ovviamente vi occorrerà un po' più di tempo. Vado a sciogliere il cubetto di lievito all'interno della brocca con l'acqua. Sciolto il lievito nell'acqua cominciamo ad impastare, quindi all'interno della planetaria abbiamo messo solo le due farine e pian pianino inseriamo il lievito. Adesso vi svelo un piccolo trucco, un piccolo segreto, vi do una dritta, insomma fate voi, per rendere l'impasto veramente molto buono e saporito, nel senso che si potrebbe tranquillamente mangiare anche senza condimento. Per cui quello che resta per esempio nei bordi, se non dovesse andarci il condimento, potete stare certo che con questo sistema lo morderete e sarà come mangiare qualcosa di fantastico e fenomenale. Cosa vado a fare? Sciocchezze, niente di che. Aggiungo all'impasto un po' dell'olietto delle acciughe sott'olio, quindi già vado a dare una certa personalità all'impasto, ma non finisce qua. Aggiungo anche un po' di pecorino grattugiato.
in questo modo. Pizzico di miele, il miele più che dare sapore serve ad attivare i lieviti, e continua ad impastare. In ultimo il sale. Ovviamente sale ne metterò meno perché tra l'olietto delle acciughe e il pecorino grattugiato già è saturo di suo. Trasferito l'impasto sul ripiano leggermente infarinato, diamo qualche piccola piega. Prima rifiniamo un po' l'impasto, poi qualche piccola piega in questo modo. Niente di particolarmente complicato, leviamo un po' la farina in eccesso e facciamo una classica pirlatura. Ok, fatta la pirlatura, lo andiamo a riporre su una teglia oleata, lo pellicoliamo e lo facciamo lievitare fino al raddoppio. Padella antiaderente, olio, inseriamo al suo interno la mollica di pane grattugiato. Facciamolo tostare bene bene bene. In metano si dice agganciare. Vedete, sta cominciando a prendere colore. Questa è una fase molto delicata perché a che è praticamente così pallido a bruciarsi ci sta un attimo. Quindi quello che io vi consiglio di fare è fuoco moderato con una marisa, continuate a girarlo in continuazione. Quando vi accorgete che la colorazione è quella di vostro gradimento, toglietelo subito dal fuoco. Volendo si può sbriciolare all'interno un po' di origano fresco siciliano. E continuiamo a mescolare per bene. Cipolla pronta, vedete, è bella, stufata, ambrata, totalmente priva di liquidi. E adesso andiamo a stendere la pasta e a cominciare a colzare un spincione bianco. Benissimo, la nostra prima lievitazione è stata effettuata, come vedete ha raddoppiato. Adesso mi vado a foderare un'altra teglia con carta forno, trasferisco l'impasto su quest'altra teglia e pian pianino lo vado ad allargare partendo dal centro verso i bordi esterni. Da questa operazione adesso lo andremo a compiere. Stiamo mettendo le acciughe spezzettate in maniera omogenea su tutto quanto l'impasto. Come vi dicevo, la ricetta nasce con le azzarde salate, ma per una questione anche di praticità, ormai quasi tutti preferiscono acciughine queste qua sott'olio. Ma la ricetta originale prevede sardine sotto sale. Le nostre acciughe mettiamo adesso le fettine di tuma. Andiamo a mettere la ricotta di pecora. Se l'avete così morbida come questa qua che ho io, la potete tranquillamente sbriciolare con le mani. Se invece avete una ricotta molto asciutta, la tagliate a fetti un po' come ho fatto con la tuna, sulle nostre cipolle. E finiamo con il nostro pan grattato sopra. Ultimo, un po' di caciocavallo grattugiato. Benissimo, praticamente è pronto. Adesso facciamolo lievitare ancora almeno una mezz'oretta, temperatura ambiente, oppure all'interno, ancora meglio, all'interno del forno spento. Una volta lievitato lo andremo ad irrorare con un po' di olio extravergine di oliva sopra e lo inforniamo a 220 gradi fino a totale cottura. Ed eccolo qua in tutto il suo splendore, un filo d'olio sopra, lo facciamo leggermente intiepidire e andremo all'assaggio.
bello, alto, condito, ma più che altro, vedete, croccante sotto e morbidissimo e soffice sopra. Perché appunto sfincione in arabo significa spugna, deve essere spugnoso. Per cui quando vedete sfincioni eccessivamente sottili, chi non sono sfincioni, si chiamano pizze. Bendate!